Un bel gelato, un bel gelato, è buono, adesso, era sorpreso, l'ho messo al frigo io, aspetta eh, buono, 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 a coco, pistacchi e cocco, senti quanto è buono? Vieni, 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 v Tutto, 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 amm! Ti è piaciuta la pulpi? Meglio? No, eh, è acqua! Tutta la cimoscata con due biscotti Buono! Il curry, buono! E la nocciola Tutta roba buona Piaciuto il gelato? L'alido? Porca! Non c'è più il zanzale per una settimana Non c'è più il zanzale per una settimana Non c'è più il zanzale per una settimana Più forte Più forte Più forte Glo, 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 glo Glo, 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 glo Glo, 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 glo Ma no, con l'acqua Riempi, riempi No, no, no Adesso indietro bevi Niente Ehi, testa Glo, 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 glo Oddio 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 Di una tua opinione sulla serata E' vero Un momento di vantageglie Perché? Perché la faccio davvero affaticata Guardate quello che sono il cuore Ah no, io non cura Meno male No, ma è troppo Ah, è troppo Penso che il cuore va a manetta Oggi lo metto al piede e mi salto al capo Al piede? Al piede È cosa del cuore Ma che si scende Lo metto sotto al capo Lo salto al capo Saluto al pubblico Dai, saluto ai fans Saluto ai fans di Youtube Alla prossima I fans di Youtube Yolala E' pervenito